Il cielo lo ha buttato e la terra lo ha raccolto, si dice di una persona che si lascia scivolare qualunque cosa addosso. Il cielo lo ha buttato e la terra lo ha buttato. Il cielo lo ha indicato a qualcuno indifferente che si lascia scivolare. Il cielo rammò e la terra si lascia scivolare. Il cielo rammò e la terra si lascia scivolare. Si lascia la persona che si lascia scivolare, si lascia scivolare. Niviremo domani. Appuntamento a domani. See you tomorrow and you have a nice day. I hope you have a good day and see you tomorrow. Amalia! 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 Amalia!